Ciao amore, stasera lo sai vero che esco con le mie amiche? Per favore non essere gelosa Scusa minati, io lo so che poi va a finire che chiami l'omino nero, lo spogliare in vista Per favore non mi far esaurire Dai amore ti prego basta, non ci voglio, non voglio litigare Non devi andare se no finisce male Amore ti prego basta rompermi con i miei, la devi smettere di essere così geloso Io esco e tu non mi rompi le palle, ok? Ciao Il telefono in faccia mi ha staccato quella Che ti ha detto? Eh che deve andare a fare la festa della donna con le amiche, ma io lo so che va a finire male qua, guagliolo Vabbè lo sai che l'8 marzo sono tutte cose che vogliono andare lì nei posti a vedere la mazzata a Facebook, che tono futto Ma non è giusto guagliolo, dobbiamo agire perché non è possibile che a loro si e a noi no Lo so che non è giusto in su però Vedi se trovi qualche sfoglia di risla che aveva pure, non lo spesso Andiamo su faggiana.it, vieni a vedere che roba Cambia d'umore tu, quando senti piccione Eh camo Che ci fai qua? Sono venuta a fare le pace con Enzuccio, e dov'è? Ma eh Vabbè vitto è arrivata la spoglia del nostro Lo sapevo Lo sapevo io che facevi tu questo E me stai a te che l'ho fai slato all'8 marzo con le amiche Hai visto che sto facendo? Guarda la mattina la sei Ma ti rendi con? Ma quando è che lo fai sto fatto qua? Ma cosa stai dicendo? Ti pare che mi spoglio per soldi? Pure gratis lo fa! Stazzo! Ciao!